O CORE di Filomena di Sarno O CORE è quella cosa cambietta senza rada, che non si mai riposa, che non fa mai frumato, e sbatte, sbatte forte, si avverte un'emozione, a essa non l'importa, non vuoi sentire ragione, se il capo dice basta, il cuore non ci senta, continua senza sosta, facendo fin di niente, facendo si senti forte, più forte ancora, e tu non puoi capire, di essere senza parole, perché quando vuoi il cuore non ci sa niente a fare, specie si sa innamora, e inizia a comandare.